Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, siamo pronti a evitare il tutto per me. Un minuto assicuro, è un minuto assicuro. Un minuto assicuro, è un minuto assicuro.